per una questione di timing a volte. E sono pronto per fare il video e mia moglie... Amici bellini, domani si parte per Di Maro. La indosso perché è veramente bellissima, c'ha un'eleganza intrinseca anche in questo colore un po' retro, un po' matte. Ma non ho visto Matteo Politano tra le foto di quelli che sono stati convocati. Facciamo un recap perché ci sono alcune che possono essere degli indizi di mercato, il non vederli a Castelvolturno, altri li scopriremo. Cominciamo. Allora, sono arrivati alla spicciolata, sono arrivati ieri alcuni, altri sono arrivati oggi e vediamo facce vecchie e nuove che insomma ci possiamo aspettare perché la rosa è lunga e ampia, però qualcuno potrebbe non presentarsi proprio. Per esempio Ferrante è stato già ufficializzato all'Ospitaletto. Benvenuti sul canale, io sono Valerio Fluido, questo è Azzurro Fluido dove ci occupiamo del Napoli, mi piace parlare di calcio e mi piace raccogliere, fa essere anche un collettore di tutte le notizie perché si può impazzire a cercare le notizie sul Napoli, ognuno parla di qualcosa. Vi faccio vedere quello che ho raccolto io. Partendo da questi ci spostiamo e su questo sito ovviamente vediamo delle immagini ufficiali. Questo è uno degli ultimi pochissimi siti che sono un po' più affidabili perché oramai con l'AI è niente che mettono la nuova maglia di allenamento addosso a un giocatore e tu dici ah no io l'ho vista e potrebbe essere AI, è ormai indistinguibile, però queste qua le possiamo confermare. Vediamo Spinazzola, vediamo Rachmani, vediamo Buongiorno, Lobotka e quindi cominciamo a vedere questi numeri 10 su giocatori più disparati. Di Lorenzo, vediamo qua Nino D'Angelo che è venuto anche lui. Io qua ho chiesto anche come sondaggio, cioè mi sono risposto da solo che queste righe devono essere blu scuro, perché se no non cominciamo bene, però vi ho fatto il sondaggio su Instagram sulla posizione che Di Lorenzo dovrà avere se non giochiamo a 4 in difesa, se deve essere braccetto o esterno, e a fine video vediamo come avete risposto. Vediamo Lucca, c'è Vergara, vediamo Contini, Milinkovic-Savic, Gutierrez, abbiamo visto Beukema dietro di me, Giovane, uno dei primi a venire insomma a cominciare a lavorare, magari vorrà giocarsi le sue carte, Meret, Mazzocchi e Lindstrom, uno di quelle facce vecchie che diventa una faccia nuova, chissà, perché su Lindstrom ci sono delle squadre interessate. Rafa Marin, poi si va alle foto della presentazione di Allegri che insomma ne abbiamo già parlato. Una delle facce che non si vede in queste foto ma che ho trovato su X è Gilmour, sorprendentemente perché potrebbe essere anche infortunato. È bello se da infortunato Gilmour si è comunque presentato alla convocazione di Castelvolturno per salutare i compagni, è un bellissimo gesto se è proprio così. Ovviamente mancano quelli che hanno partecipato al mondiale, quindi De Bruyne, McTominay, Lukaku, Lang e Olivera, e abbiamo visto i tre portieri Contini, Meret e Savic, i difensori Beukema, Marin, Di Lorenzo, Mazzocchi, Rachmani, Buongiorno, Gilmour e Lobotka, Vergara, Spinazzola e Gutierrez, Giovane e Lucca, Højlund e Lindstrom. Quelli che non ho visto, e mi potete dire voi se avete visto qualche fotografia da qualche parte, Alisson Santos, che potrebbe essere tra quelli infortunati perché nell'ultima partita pure lui un risentimento pare l'abbia avuto. Neres, che potrebbe anche lui essere ancora infortunato. No, ci sta. Anghissà, che potrebbe anche lui essere ancora infortunato perché lo sappiamo, sì, era in panchina, ogni tanto giocava, ma dobbiamo capire di cosa si tratta. Non ho visto Politano. Non mirate. Sembra quasi che sai, poco. Allora, poi non ci sono tutti i giovani della lista che vi abbiamo fatto vedere perché la possiamo riprendere per comodità. Non ho visto i vari Cioffi, Iaccarino, Colisacco, Sgarbi, Ambrosino, Zerbino, Baretin, però ho visto Lindstrom, non ho visto Folorunscio, non ho visto Ngong, non ho visto Shedira, non ho visto Caiuste, abbiamo visto Mazzocchi. Non abbiamo visto tutti questi qua ed è strano non vedere Marianucci.
per esempio. Quindi ci possiamo chiedere se queste non presenze sono anche degli indizi di mercato, perché magari un Asa che non si presenta, leggiamo che sia Asa che Zerbin sono nell'orbita del Frosinone, Rao è nell'orbita Bari, ma adesso ho tutta la lista, sono pronto, sono preparato. Uno che possiamo già spostare è Ferrante, out, ufficiale all'Ospitaletto, si è presentato, ci sono dichiarazioni ufficiali, non si punta su Ferrante come giovanissimo portiere, così. Abbiamo ancora Turi, che non ho visto, che però potrebbe essere, ma credo che se sistemiamo uno tra Meret e Milinkovic-Savic abbiamo ancora Contini, e là bisogna fare una discussione, perché negli ultimi periodi, dopo è stato vicario uno dei nomi di cui si è parlato molto di Falcone, e io ricordo di aver fatto già un video sul Falcone l'anno scorso, 2 anni fa. È un nome che ritorna spesso. Quindi di quelli che non abbiamo visto, uno è sicuramente Caiuste, che ha un certo ingaggio, non è un giovanissimo che puoi andare a piazzare da qualche parte o al Bari, come il Napoli credo stia facendo per Mattia Esposito, un nuovo talento preso dal Sorrento, che viene subito girato al Bari. Poi dici perché si lamentano quelli del Bari, perché cercano di fare fuori dell'Aurea, è perché la stai utilizzando la Bari come la squadra B, e non è il caso di farlo, non è giusto, non è corretto. Per quanto riguarda Rao, anche lui Bari, e poi così si parla del Palermo, e per Lindstrom si parla dello Schalke 04, che sta in queste ore chiudendo l'acquisto di Gosens, quindi è una squadra che dalla Germania guarda alla Serie A per prendere dei giocatori. Non ci sono tante altre notizie vere e proprie che riguardano il Napoli in queste ore, se non insomma cose che ci hanno sfiorato, per esempio un Sarri che alla presentazione con l'Atalanta ha detto: io sono stato anche contattato da alcune squadre che possono vincere subito, che sono pronte per vincere subito, ma ho scelto l'Atalanta. Solite frasi di Sarri, che poi sembra che a Napoli sì, lui però era nato a Bagnoli, poi sono sempre stato un po' tifoso, la lazialità mi ha preso, alla Juventus tutta una serie di cose, adesso è stima che viene da lontano per quanto riguarda l'Atalanta. Dici tu, ma che deve dire? Sì, ma si può anche non esagerare con tutte queste cose, ma va bene. Non so se si riferiva a noi per quanto riguarda le squadre già pronte a vincere, ma la mettiamo lì come possibilità. L'algoritmo è ovviamente invaso dai discorsi sul mondiale. Messi, Lamine Yamal si portano dietro una narrazione, una narrativa, proprio un'epica incredibile, e ho visto anche un po' di polemiche ieri. Nel video di Calcio Fluido ho chiesto, dice, ma non ho visto grandi polemiche capitali, invece c'è chi sta cercando di metterle in piedi. Onestamente c'è poca roba, è una cosa che questo mondiale ha aperto le porte a tanti tifosi internazionali dell'ultima ora che insomma non hanno grande dimestichezza con le regole del calcio, e quindi inventano la qualunque anche a livello internazionale. Voi lo sapete, io stando qui a New York mi arriva di tutto, ed è un po' è brutto leggere gente che non sa nemmeno le regole di base e si lamentano e fanno casino per cose che non c'è niente. Io quello che ho visto è che Messi, anche quando viene preso a calci da Kane, mette la gamba davanti, lui resta in piedi e Kane cade, e questa era una delle cose in cui Diego era incredibile. Anche far fallo a Maradona e anche buttarlo a terra era una sfida per i difensori che non riuscivano a beccarlo. E quindi il fatto che Messi in una partita come quella di ieri, molto fisica, molto anche rude, sia riuscito a 39 anni a tener testa a quelli che ne avevano 20 è veramente una cosa da sottolineare, senza prenderci collera e senza fare il paragone sempre con Diego, che è un po' stantio. E io onestamente mi godo la finale, mi godrò la finale con la Spagna, e se vince una sono contento, se vince l'altra pure sono contento. Non ho hard feelings nei confronti di nessuno, onestamente. Braccetto esterno, esterno, braccetto esterno, esterno. Maneres dove sta? L'abbiamo trovato. Braccetto mediano direttamente, esterno da braccetto meglio altri, esterno, esterno, braccetto. Se la scelta è tra lui, Mazzocchi, Politano e Favasolo, si arriva a un buon braccetto assolutamente esterno, braccetto per forza, esterno secondo me ha tanti gol nelle gambe, per me se non giochiamo a squadra non c'è spazio, giochiamo a 4, braccetto per una certa età e non mi fa stare tranquillo da braccetto. Grazie per l'ascolto, ci teniamo in contatto, si comincia domani con Di Mario, quindi ci sarà da parlare, poi ci saranno le amichevoli, quindi non lo so se le vedremo live, quindi fareste bene a essere iscritti al canale, a lasciare un like, a lasciare hype, più velocemente
lo ricordo sempre perché sono obbligato contrattualmente da YouTube a farlo, e ringrazio tutti voi che con una santa pazienza mi seguite. Da New York, Valerio Fluido è tutto, un abbraccio e un bacio.